Sotto le acque di Revin potrebbe esserci ancora un treno. Non è una storia inventata. La ferrovia esisteva davvero. Durante la Prima Guerra Mondiale, dopo Caporetto, gli austro-ungarici costruiscono una linea assurda. Binari sopra l'acqua. Rotaie fissate su barconi galleggianti che attraversavano il lago di Revin. Un treno che scorreva sull'acqua. Serviva per portare viveri e munizioni fino al Piave. Poi arriva la ritirata. E qui cambia tutto. Secondo la leggenda, gli italiani lo colpiscono. Il treno affonda. E non era vuoto. Dentro ci sarebbe stato qualcosa di valore. Un carico mai recuperato. Finito giù, sotto fango e melma. Oggi il lago sembra tranquillo, ma in alcune zone ci sono ancora pezzi di quella ferrovia. Rotaie riutilizzate nei ponti. Tracce reali. E quindi la domanda è semplice. Se i binari sono rimasti, il resto dov'è finito? Perché nessuno ha mai trovato davvero quel treno? Ringrazio e saluto chi? Dio ti salvi Perin, guardate cosa ha portato il mondo, vedete alle mie spalle cosa c'è, perché tutte le mattine io leggo questo libro, Il leone alato, di Pierpaolo Becis, di San Servolo, per far capire l'importanza della genialità che abbiamo nel nostro DNA, di questo bambino che per fortuna che c'è questo nonno che ha capito la creatività, la genialità del bambino, del nipote, lo supporta finché diventa un grande ingegnere. Ma se non ci fosse stato il nonno, i genitori non ne volevano sapere, eppure è riuscito. Come Dio ti salvi Perin, assieme a Francesco Gobbo, che è un imprenditore, Brollo, sì. Aspetti perché hanno sbagliato a scrivermi, che è un imprenditore, perché anche lui ha capito l'importanza della fragilità. Qual è? Quella di dare la possibilità alle persone in carcere di trovare un lavoro, di dare dignità alla persona. E cos'è che dà dignità alla persona? Il lavoro. Allora, io inizierei proprio questa volta da Francesco Brollo, che ringrazio di essere qui, per questa importante testimonianza. È una testimonianza che fa capire che forse qualcosa sta cambiando anche nel mondo dell'imprenditoria. Questi imprenditori che hanno capito che abbiamo bisogno di una forza lavoro che può essere anche all'interno di queste carceri, perché sono persone molte volte anche preparate e anche professionisti, però noi, sa Brollo, mettiamo sempre l'etichetta: uno spaccia una bustina diventa un spacciatore, uno porta via una bottiglia diventa un ladro, senza capire che dobbiamo parlare di persone e chi vuole può reintegrarsi, però come? Col lavoro. Prego Brollo, e perché questa iniziativa? Allora, fare impresa oggi si pensa solo a dei conti economici, giustamente, perché l'impresa è sorretta da conti economici, da fatturati e da profitti, però bisogna anche pensare al lavoratore e a una responsabilità della manodopera. Io ho avviato questa impresa all'interno del carcere circondariale di Montorio per dar proprio spazio ai carcerati di lavorare. Allora tutti pensano che all'interno del carcere ci siano persone che hanno fatto dei delitti importanti, e questo è anche vero. E ci sono anche delle persone che con questi delitti importanti che hanno fatto hanno delle lunghe pene da scontare. Ci sono anche delle persone che sono innocenti all'interno del carcere e ogni giorno le cronache lo dicono alla televisione, le assistiamo ogni giorno, anche dei grandi presentatori, che c'è stato il dubbio se erano colpevoli o meno, ma anche in questi giorni qua vediamo che ci sono dei problemi sull'aver tenuto in carcere forse delle persone che non avevano commesso il reato. Comunque sia, all'interno delle carceri ci sono delle persone anche che non sapevano al momento quello che andavano a fare, che risvolto aveva negativo nella vita.
Ci sono delle persone che si sono trovate a fare degli amministratori perché gli hanno detto di fare l'amministratore e per cui hanno commesso dei reati tributari molto importanti che dopo si sono conclusi con la pena carceraria. Questi molto probabilmente al momento che hanno deciso di fare gli amministratori erano spinti da un ruolo importante e dopo sono stati anche usati tante volte per fare delle cose che non andavano bene. Ecco, all'interno del carcere, a differenza di quello che si pensa, ci sono, oltre che le persone, quelle che hanno fatto dello spaccio, delle cose, ci sono anche le persone come noi. Anche con grande intelletto, perché io all'interno del carcere faccio dei colloqui con delle persone medio-alte come cultura anche laureati, per cui sono persone che hanno voglia di riscattarsi. Diciamo che quando una persona decide di lavorare all'interno del carcere è perché ha voglia di lavorare e vuole proprio riscattarsi. Ma quello che io ho pensato è che alla fine di una detenzione abbastanza lunga, 6, 8 anni, 14 anni che ci sono, quando rientrano nella vita sociale, nella società che li ha etichettati, come dice la signora, li ha etichettati, vanno a trovarsi su un posto di lavoro per essere inseriti e gli dicono: cosa hai fatto fino adesso? E allora, cosa hai fatto fino adesso? Loro non sanno rispondere perché hanno fatto 14 anni di reclusione. Mentre se noi li facciamo lavorare, cosa hai fatto fino adesso? Si trovano ad avere di presentarsi con una busta paga regolare, che hanno lavorato per 14 anni o per 8 anni o per 10 anni per il tempo della reclusione all'interno di un'azienda e che non sono mai stati licenziati. Per cui è una presentazione diversa che dire non ho fatto niente e ero in carcere. Invece oggi ti mostro una busta paga e che ho lavorato su un unico posto per 14 anni. Questo permette che l'imprenditore, dove va a fare il colloquio, questo ex detenuto che ha buona volontà di reinserirsi, ha un'arma in più per entrare nell'aspetto sociale. Tenendo presente che anche sono pagati con contratto nazionale di lavoro come fossero in un'azienda esterna, per cui questi soldini li possono dare alle famiglie, qualche volta le perdono anche le famiglie, possono darle ai figli se hanno dei figli, e per cui possono fare e continuare quello che poteva essere una vita normale della famiglia anche all'interno del carcere. Allora, grazie, veramente ha spiegato anche molto bene cosa vuol dire dare dignità alle persone, prima ascoltare, sapere chi hai di fronte, cosa è nella vita che vuole fare, se vuole integrarsi, se vuole continuare a sbagliare, e da là si parte. Questo è l'ascolto, non c'è niente da fare. Dio ti salvi Perin, l'ascolto invece Perin lo fa da tanti anni, soprattutto per far capire l'importanza della nostra storia, da dove siamo partiti e dove vorremmo arrivare. Lui è un grande imprenditore, adesso c'è questo museo che fra poco penso inizierà a partire finalmente. Cosa dici Salvi? Ma soprattutto la storia del territorio. Prego Salvi. Sì, vedete, ha portato anche l'aereo, vedete il libro di Mirella che voi leggo tutte le mattine, a parte questa mattina perché avevo tanti ospiti, ma eccolo qua che poi sentiremo. Prego Salvi. Sì, abbiamo tante iniziative in corso. A me organizzare una cosa qui o a Vienna o a Budapest o a Milano o altra cosa è molto facile, perché conosco tanti imprenditori, soprattutto dobbiamo rivolgersi a imprenditori, uomini di cultura, e di tirar fuori storie che sono state dimenticate purtroppo, ecco, perché questa è la realtà. Quindi qua io ho avuto la fortuna di trovare l'amico Gobbo, quindi è una cosa... Brollo, scusami. È lui che ha sbagliato, E quindi ecco questa cosa qui che è nata dal suo ristorante, quindi avevo recuperato questa targa
in bronzo che era stata buttata in fonderia, stava per andare in fonderia, l'abbiamo salvata perché lui stesso mi ha detto guarda, ho cercato di rifarla, ma costa quanto? Mi hai detto 37.000 euro. ecco, per rifarla, e invece io l'ho trovata, l'ho presa da questa fonderia e l'abbiamo qui. Adesso abbiamo una cosa importante da realizzare e vedremo cosa deciderà la sovrintendenza, perché la direttrice del museo di San Donà di Piave, la dottoressa Campaner, mi scrive su questo recupero per decidere se rimetterla nel posto dove era sparita, perché da decenni, quanti decenni che è sparita? Sono 20 anni che è sparita dalla location dove era prima, oggi il ristorante del Paiolo, e praticamente io ho fatto la denuncia 20 anni fa all'Arma di Carabinieri, perché assieme alla targa sono sparite anche attrezzature per la birreria e tutto quanto, e dopo, fortunatamente, dopo 20 anni leggo sul giornale, sul Piave, che la targa è stata ritrovata, con grande piacere. All'epoca ho fatto a mie spese una targa sostitutiva in onore di questo caduto della guerra mondiale, e non ho fatto logicamente la targa originale, ma avendo le foto di quello che c'era scritto su questa targa, ho riprodotto tutto quello che era su una targa in marmo che oggi attualmente è là visibile al ristorante al Paiolo, e praticamente ogni anno viene fatta la commemorazione da parte delle forze ungheresi. Senta Brollo, cos'è la passione? La passione per portare alla luce e far capire cos'è il nostro territorio, perché Dio ti salvi Perin lo conosciamo benissimo e sappiamo l'importanza della sua passione, dove anche noi abbiamo la possibilità, grazie a lui e al suo impegno, di vedere certe cose, se no non le avremmo mai viste. Cos'è la passione? E poi questo filo di Arianna che prima o dopo ci si conosce, ci si mette assieme per veramente un recupero sociale importante che poi è cultura. Prego. Certo. Allora è stato un incontro occasionale quello che io ho avuto con Perin, proprio in virtù di questa targa, perché dopo essere andato a parlare con il comune di San Donà di Piave, appunto con la dottoressa, ho chiesto che se la targa era stata rimossa da là, era stata portata via, rubata dal Paiolo, e avrei avuto piacere che fosse rimessa nello stesso posto. Ed ecco l'incontro occasionale con Perin che mi chiama e mi dice ho trovato io la targa. Allora io avrei piacere sicuramente che la targa fosse riposta nel posto originale, dove veramente è stato impiccato questo ufficiale ungherese, anche perché avrebbe una continuità con tutte le altre targhe che ci sono in giro sul territorio, che ce ne sono circa 11 o 13 tra Piavon, sempre Calvecchia, un po' più avanti, e per cui avrei piacere che fosse posizionata come le altre sul luogo originale. E sono sicura che ci riuscirete, perché questa è anche la storia del territorio e non può essere dimenticata. Salvi, cosa vuoi dire? Allora, dopo spieghiamo anche cosa è importante, perché il tempo è tiranno, dobbiamo anche correre. Vai. Esatto, quindi ecco, volevo ricordare questa targa, appunto, che i cecoslovacchi vengano fuori a fare le cerimonie, sia a Collalto, io ne ho una vicino a casa mia, appunto a Casa Montone, e sono uguali, sempre stampate a Praga nelle fonderie eccetera, ma molto costose perché sono fatte in una certa maniera appunto dagli artisti. Ecco, e adesso vedremo cosa succede tramite l'intervento per questa lapide commemorativa che la Sara Campagnara, la dottoressa, appunto assessore vice sindaco del comune di San Donà di Piave, mi scrive: desidero informare che in riferimento alle lapide commemorative in bronzo commissariata dall'amministrazione comunale a fine degli anni 20 del 1900 e murata sulla parete ovest di Casa Sgollon al tempo, a Calvecchia, oggi identificata come ristorante al Paiolo, dedicato a ricordo del legionario cecoslovacco Beniš Havela, sottratta illecitamente circa 20 anni fa e da lei trovata su segnalazione della fonderia mentre stava all'interno di un cassone di rotami con l'intento di essere fusa. Mi sono confrontata come funzionarie territoriale competente a sovrintendenza, dottoressa Bini e dottoressa Spada, al fine di verificare gli adempimenti necessari e le procedure da attivare, trattandosi in tutti gli effetti di un bene culturale.
A tale proposito sarà mia premura fornire indicazioni storiche del nostro possesso, nonché la foto della lapide conservata presso l'archivio storico del MUB, affinché possano avere gli elementi di esprimere allora, riguardo. alle nostre spalle cosa stiamo vedendo allora, Salvi? Ecco, questa è la lapide riprodotta praticamente plastificata di quello che è originale, perché è artistica, ha dei pezzi sovrapposti eccetera, un lavoro veramente eccezionale. Il tempo che sono venuti fuori i parenti a posarla dopo la fine della Grande Guerra, ecco, vogliamo ricordare questa cosa di questi che hanno tradito praticamente, passando l'informazione all'esercito italiano, e purtroppo in guerra ci sono delle leggi ferree, se tradisci ti o impiccano o ti sparano, quindi ecco, questo è un po' il discorso. Ecco, questa è la cosa. Adesso per finire qui la sovrintendenza vedremo cosa decideranno, in accordo anche penso col nostro amico qui imprenditore, se ricollocarla lì nel posto o nel comune di San Donà o al museo. Io mi attengo a quello che deciderà le autorità. Ma secondo te il posto ideale quale sarebbe? Ma il posto ideale è che ritorni al suo posto, quindi che lui è d'accordo di togliere quella che ha fatto in marmo, visto che ci ha dato tanto da fare per rifarla eventualmente anche in bronzo, ma ho sentito il costo pazzesco che hanno chiesto, voglio dire, e quindi che ritorni dal suo posto. Mentre quella che è in marmo, se vuol cederla a noi del Comitato Imprenditori Veneti per il 2000, adesso stiamo realizzando un luogo della memoria lungo il Piave a Susegana, quindi in imboccatura del Piave stanno realizzando una porta, perché io ho tantissimi reperti in stabilimento mio, tutti denunciati alla sovrintendenza, quindi qui vorrei dire anche alla dottoressa Irene Spada della sovrintendenza e Sara Bini eccetera, se possono dialogare con la sovrintendenza di Padova, perché loro sono di Venezia, per ricollocare in un punto importante questi oggetti che ho alla sovrintendenza, perché ho una barca austro-ungarica, perché ne ho recuperate nel Piave 4, una la volevamo buttare anche questa sul ferro vecchio, è andata a Vienna, ricevuto con tutti gli onori col generale capo al Museo Arsenale di Vienna, e altre barche le abbiamo portate sul Museo del Piave, quale presidente, altre le abbiamo in un altro, e questo magazzino rimane lì, questa barca austro-ungarica che abbiamo recuperato con tanta fatica, e pensavamo che la sovrintendenza la portava nei loro musei, e mi ha detto no, non abbiamo spazio, tenla a te, mi fanno firmare una carta che io sono responsabile, però è 30 anni che abbiamo 4 pezzi importanti, quindi abbiamo una barca austro-ungarica che deve trovare collocazione, abbiamo appunto una lapide, praticamente che ricorda 50, oltre 50 santi e martiri, recuperata sempre nel Piave, quindi veramente è una cosa importante. Abbiamo una macina di quelli che venivano giù i zattieri dal Piave, da Libano, di Belluno. Che abbiamo visto l'altro giorno, sono venuti qui i zattieri, sai? Ne abbiamo visto le immagini. Ecco, allora di queste macine venivano praticamente scolpite dalle rocce Libano, che è la zona sopra verso Agordo, diciamo così. Venivano caricate sulle zattere e portate a Venezia, perché dovevano caricarle sulle navi per portarle a Costantinopoli, che le abbiamo viste, eccetera. Ecco, queste qua, se il Piave era in movimento, le zattere si ribaltavano, e io ho trovato queste qua, segnalate anche a questa sovrintendenza, purtroppo è tutto materiale che è là. Allora adesso ho trovato un luogo che io sto acquistando a giorni, appunto, a fare l'atto notarile, e faremo a Colfosco, dove è stata recuperata la prima barca che abbiamo donato a Vienna, di fare il luogo della memoria, quindi perché io adesso devo lasciare libero il stabilimento, quello vecchio, perché andremo su quello nuovo, speriamo entro l'anno, speriamo, questa nuova costruzione di stabilimento, cantina e museo. E quindi dirò alla sovrintendenza: signori miei, devo spostarle, perché se io sposto questa roba vado a finirla in carcere. Questo è il discorso. No, stai fermo che ti vogliamo qua, non in carcere, dopo se no deve venire Brollo a farti recupero. Allora dico, o la spostiamo o la mettete in museo, o cosa facciamo? Fermo, perché c'è in linea una persona, però prima di dire chi è questa persona io leggo queste righe che non ho letto all'inizio, ma le ho lasciate
per adesso. Solo allora si accorge di non venire ascoltata, perché l'attenzione di Leon si era concentrata sul magnifico pianoforte a coda verde salvia che aveva notato in un angolo dell'atrio. Ci girava intorno, ne ammirava da vicino ogni dettaglio. Poi Leon si sedette sullo sgabello, lo sguardo fisso sulla tastiera, e iniziò a suonare, riempiendo improvvisamente quegli enormi spazi di silenzio. Sapete che abbiamo in linea, leggo poco perché sapete che ho tanti ospiti, abbiamo Bečić, per Paolo Bečić. Buongiorno Bečić, grazie di questa telefonata, di questo libro che io leggo quasi tutte le mattine. Ecco, cosa vuole dire e come vuole salutare questi graditi ospiti che lei conosce bene e che ho avuto la fortuna di conoscere grazie a lei. Prego Bečić. Buongiorno, grazie mille per quanto lei sta facendo per promuovere questa storia. Ho saputo che ogni giorno... Sì, prego. Sì, la sentiamo bene, Bečić. No, volevo ringraziare innanzitutto lei, perché so che da tempo, ogni giorno, comunque molto spesso, cita questo libro, quindi mi fa piacere che sia entrato nel suo cuore. Questa storia ripercorre qualche cosa che è avvenuto 100 anni fa, eppure così amata e apprezzata dai ragazzi di oggi. Sì. E ringrazio tanto imprenditori come Perin e Grollo, che invece non conosco, ma sto apprezzando dalla trasmissione, perché hanno il grande merito di amare, di avere tanta passione per il recupero storico che altrimenti andrebbe spesse volte perduto. Quello che volevo dire in diretta è che ci sarà un evento importante a San Vendemiano, quindi ringraziamo il comune di San Vendemiano che ha avuto questa sensibilità di cogliere al volo, come ha fatto lei, questa storia, e la riproporrà da settembre addirittura fino a novembre attraverso vari eventi che porteranno a far conoscere alla popolazione tutta questa storia, analizzandola da tanti punti di vista, e credo che ne diventerà un bellissimo spettacolo. Bečić ha fatto bene a chiamare, la ringrazio per le parole, ho ricevuto anche ieri i complimenti per la lettura del libro, in quanto anche come gesto da un cantautore molto attento alla storia del proprio territorio e alla vita. Vuole dire qualcos'altro? Basta così, Bečić? Ma l'ultima cosa che vorrei dire è che molte persone mi dicono: ma questo libro in libreria non lo trovo. In libreria non si trova, ma l'editore lo può far arrivare. Questo non è un messaggio commerciale, ma di ordine pratico, di servizio, e se no su Amazon naturalmente, perché è un libro che è anche in inglese e quindi si muove in ambito internazionale. Sono contento perché abbiamo venduto qualche migliaio di copie già, e questo vuol dire che questa storia ha aperto tanti cuori e non solo il suo. Ma grazie di averlo fatto qui in zona, ne abbiamo bisogno di persone come lei, grazie mille. Grazie a lei Bečić, grazie veramente. Allora Brollo, ecco, l'imprenditoria molto vicina al territorio. Sai, io ho avuto un imprenditore diversamente giovane e ho chiesto la differenza che c'è tra gli imprenditori di una volta, i nostri vecchi imprenditori, che con la quinta elementare sono diventati grandi nel mondo, e gli imprenditori di adesso. Sa cosa mi ha risposto? Gli imprenditori di adesso sono finanzieri. Pensano alla grande finanza e non alla persona, come facevano una volta, e al lavoro della persona. Ecco qua la dignità dell'uomo. Tanto è vero che la prima cosa facevano le case vicino alle fabbriche, perché sapevano l'importanza dell'operaio. Prego Brollo. Sì, è vero questo è vero. Abbiamo degli esempi di grossi imprenditori del Veneto che costruivano addirittura le colonie sui paesi, nelle spiagge, per mandare i figli dei propri dipendenti in spiaggia a fare le vacanze. Oggi purtroppo questa attenzione alla socialità è sempre meno, forse ci ha diviso un po' il sistema informatico, forse un po' l'evoluzione, i tempi cambiano, bisogna adeguarsi. Quello che volevo dire è far capire a tutte le imprese, a tutte le aziende, anche grosse, che ci sono nel territorio veneto, che ce ne sono di molto importanti, che noi siamo un'azienda che siamo una partner aziendale che facciamo dei lavori anche di qualità,
all'interno delle carceri, per cui non ci troviamo con delle persone handicappate, ma ci troviamo con delle persone molto capaci che sono in grado di fare qualsiasi tipo di lavorazione. Una volta istruite vanno avanti in maniera molto, molto proficua e molto attenta rispetto forse anche alla gente che è svogliata fuori all'esterno perché vivono di altre sussistenze, e non voglio soffermarmi su quali. Diciamo che i lavoratori il detenuto all'interno del carcere è quello che sceglie di lavorare e perché ha voglia di lavorare, ed al di là di quello che si può pensare che hanno uno sgravio della pena perché per buona condotta poi li lasciano anche uscire a trovare la famiglia magari il venerdì, sabato, domenica se hanno una buona condotta, e hanno uno sgravio di pena se lavorano in maniera diligente, però c'è proprio la volontà di questi detenuti di mettersi in gioco e di riuscire a fare e a dimostrare quello che magari per una persona che vive all'esterno è scontato. Loro hanno proprio una rivincita nella società, quelli che hanno voglia di lavorare. Vogliono riprendere in mano la loro vita, sì, praticamente. E vi assicuro ce ne sono tanti. Sono d'accordo con lei. Allora, qui però vediamo anche un aereo. Salvi, cosa hai portato questa mattina? Sì, allora abbiamo qui ridotto in scala ridotta un Savoia Marchetti SM79 definito Sparviero, 750 cavalli del trasporto civile del 1986 al 59. Stabiliti i record anche molto importanti a 3 motori radiali Alfa Romeo stellari, faceva 430 km all'ora. Allora, questo è un restauro fatto sempre dal nostro amico Adriano Caminotto, quello che salutiamo, che aveva il museo della civiltà contadina di Boccafossa, Torre di Mosto, che purtroppo gliel'hanno praticamente fatto distruggere, e io qua mi appello adesso al nuovo sindaco che è andato su, che è un ex, mi pare, un ex vigile urbano di San Donà di Piave, che prende in mano la situazione, perché io mi sono interessato tante volte con Zaia, con tutti i politici importanti eccetera, per ricordare che hanno restaurato le vicine scuole di Boccafossa per realizzare il museo da spostare dalla Barchessa in questa ale. Hanno ottenuto 2 finanziamenti europei e l'hanno rifatto, però lì c'è un signore che fa una collezione, che fa mostre di pittura contemporanea che non c'entra niente con la storia, quindi hanno presentato le foto alla Comunità Europea con tutti questi documenti, delle foto storiche eccetera, e invece hanno recuperato i soldi da un'altra parte, e io vorrei chiarire questa cosa qui, quindi che il sindaco si attivi per cortesia per andare a fondo per questa cosa, di riportare i reperti che sono adesso dispersi in 1000 parti in varie barchesse di contadini in giro, che venga recuperato tutto questo materiale storico, perché lo merita Adriano Caminotto. Per portare nel museo che aprirai. Esatto, nel museo lì di Boccafossa. Il museo che mi spiegavi. Sì, perché in queste 2 strutture delle ex scuole è stato ristrutturate con beni, con finanziamenti della regione e europei. E io voglio capire questa cosa c'è sotto, giusto? Perché da una cosa fanno un'altra. Prego Salvi, allora, continuiamo. Adriano Caminotto, questo signore qui che l'abbiamo pubblicato sul Piave, ecco che lui va ogni anno a ricevere la delegazione cecoslovacca, le autorità che vengono fuori, militari, civili eccetera, per ricordare e posare appunto una stella di fiori su questi lapidi che si sono sparsi in giro, quindi da Collalto a tutte, fanno il giro dappertutto. E non è l'amministrazione comunale che va a riceverli di San Donà di Piave, ma è lui, lo vedete qui vicino in questa foto che ho pubblicato sul Piave, lui li riceve, parla con l'interprete e racconta la storia, perché lui abita nella zona lì e conosce bene tutta questa storia. Ecco, questa lapide che era vicino, che è sparita, è proprio lì vicino a lui. Lui è un uomo straordinario, perché lui mi ha restaurato tantissimi materiali storici eccetera, e fra cui anche questo aereo che vedete è questo Savoia Marchetti Sparviero praticamente, ecco. Allora vorrei lanciare questo invito, come ha detto Beric, che ne ha già parlato, per gli appassionati dell'aviazione, che grazie al sindaco di San Damiano e l'assessore dottoressa Giada Dacin e un gruppo di amici
ci sarà nelle sale del piano terra del comune una mostra per ricordare il centenario dell'aviazione civile, con il primo volo Venezia-Vienna, quindi dall'aeroporto Nicelli. Apriremo, come ha detto Baric, il 26 settembre con mostre fotografiche, documentazione, ed io porterò un motore stellare dell'epoca a 9 cilindri, come è su questo aereo in miniatura che vedete qua, che erano montati sul modello Savoia Marchetti. Ricordiamo però il grande Umberto Klinger, fondatore della Società Italiana Aviazione Civile, di cui è intitolata la via del lungomare di Lido di Venezia. Quindi lui è stato un grandioso personaggio, andate a vederlo su internet eccetera, e quindi io vorrei ricordare questa storia importante che lui ha portato avanti per una vita, insomma, ecco, quindi lui penso che l'hai spiegato anche molto bene. Cosa vuol dire per te incontrare anche imprenditori come Brollo, per far capire l'importanza anche di fare squadra? Perché da soli, io sono convinta, non si va mai da nessuna parte. Con la squadra invece arrivi, tu stai cercando di fare squadra con tante realtà che porti anche qui a Sveglia Veneti, sono realtà del nostro territorio molto importanti, perché la cosa che vi lega è la passione della storia del territorio. Cosa vuoi dire, Salvi? Quindi vedi, io mi incontro sempre con persone che si accorgono che manca qualcosa nel territorio. Sta di fatto questa ultima appunto invito che mi hanno fatto praticamente Michil Costa, che è il presidente e l'organizzatore del Dolomitis, appunto della maratona delle Dolomitis, e quindi che è praticamente un grandissimo personaggio di Corvara, che ha portato 9.000 ciclisti, in 8.000 o 9.000 ciclisti praticamente sulle nostre maestose montagne, che sono le migliori del mondo, quindi questo qua. E quindi ha lanciato un allarme Michil Costa in questa edizione con la maglietta scritto Pax. Ecco, abbiamo lanciato dalle nostre montagne meravigliose, Dolomiti eccetera, questo messaggio al mondo, portando questa gara ciclistica e quindi ricordando la pace, di portare pace. Ecco, partiamo da terra, dalla base, per ricordare al mondo che non si può andare avanti in questa maniera qui. E quindi ci siamo riuniti quindi con i popoli ladini, quindi Michil Costa è rappresentante, che l'abbiamo visto, se avete guardato Rai 2 domenica, di questa corsa meravigliosa che si snoda tra le montagne più belle del mondo, voglio dire. Ecco, quindi abbiamo questi rapporti con grandi... Adesso abbiamo un altro rapporto perché c'è Adriano da San Donà. Vai Adriano. Ciao Mirella, complimenti per la trasmissione. Grazie. Grazie sempre che ospita. Volevo salutare i tuoi ospiti che hai in studio, il signor Perini e l'altro signore che conosco adesso, ma ci siamo sentiti l'altro giorno anche per telefono. Vedo che davanti hai una cosa che conosco molto bene, perché il signor Perini, hai capito, quando ha qualcosa che non va, chiama Adriano, viene qua e così io mi diverto a restaurare. Ho sentito, io quando sento il signor Perini dire quelle cose, che conosce molto bene la nostra storia, mi tiro su un po', però la questione è talmente vecchia, talmente che discutere ci vorrebbe una giornata, hai capito? Quindi io con il signor Perin ha la stessa passione mia, quindi io mi sono, è un po' di anni che conosciamo, e anch'io vado in giro come lui nelle sue parti, che raccoglie pezzetti di storia, li fa conoscere, li porta a conoscenza. E ti dico una cosa, persone così, non altri che, scusa il dialetto, sono sempre una e su mie neanche una. Quindi nei paesi, lui dalle sue parti ha avuto una storia grandissima, ma anche qui da noi. Però io che sono interessato, che ho questa passione, c'è molto poco interesse. Però io cosa faccio? Vado avanti per la mia strada,
io recupero, metto a posto. L'altro giorno sono andato in un'azienda, attenta, in un'azienda di 180 metri dove sono 5 case abbandonate, già cadute, che io ho già fotografato perché tra queste 5 case a metà c'è un forno a legna dove i contadini andavano tutti là a cucinare il pane. Allora, ma non è 4 muretti, no, io l'ho fotografato, è un'opera dentro, è un'opera d'arte. Sì. Facevano le cose che dovevano durare, ma dovevano anche essere belle. Quindi io quando vedo queste cose giro sempre con la macchina fotografica e una genina. E allora cosa che fa? Fotografo, misuro e vedo la parte. A poi gli mostro una signora era un negozio, cambio ancora discorso, di scarpe. Adesso ormai i negozi di scarpe. Allora è rimasta chiusa, l'ha vista il signor Perina. E io gli ho chiesto, signora, invece la sala chiusa per le ore è piena di scarpine, la dia a noi, ce l'ha concessa questa vetrina, e io e il mio amico facciamo mostre permanenti, praticamente le stagioni, facciamo le stagioni. In primavera abbiamo messo le incubatrici, poi estate, autunno e inverno. Attualmente ci sono una quarantina di spot dell'ex zuccherificio di Ceggia chiuso da anni, che io sono andato dentro, ho recuperato un camion. E dall'altra parte invece, perché è fatta per il cavallo, c'è la mostra attuale, è un letto di quando curavano gli ammalati di malaria di San Gaetano di Carne. Io ho recuperato le coperte di 80 anni fa e io ho fatto questo letto con il copriletto, e vado la notte sopra. Fai i video che me li mandi che poi li faccio vedere a Adriano. Guarda Adriano, io ti ringrazio per quello che stai raccontando, perché sai, delle volte vediamo delle immagini del sud, dove al sud hanno invece conservato tutto quel prezioso lavoro, anche i nostri forni a legna. Qui abbiamo buttato via tutto. Qui abbiamo buttato via tutto. Se non ci fossero persone come Perin, come Adriano, come altri, anche Brollo e tanti altri, forse noi non riusciremmo a capire neppure più la nostra storia. Perché le colate di cemento, l'innovazione, così la chiamano, hanno distrutto quella che era la creatività. Adriano l'ha spiegato molto, questo forno è un'opera d'arte, questo letto. Allora Brollo, non è che forse dobbiamo dialogare di più anche con i ragazzi che non conoscono, ma non è colpa loro, certo, perché nessuno glielo insegna. Se tu non sai cos'è il tuo territorio, ecco, come fai a scoprire la radice che c'è in te per il territorio? Prego Brollo. Sì, la colpa è nostra, dei genitori, di quei miei coetanei, perché non insegnano le radici proprio della nostra civiltà contadina e nello stesso tempo insegnano anche poca educazione, perché non hanno tempo per dare l'educazione ai nostri ragazzi, e questi ragazzi rispetto a un tempo crescono ineducati e anche maleducati, perché non apprendono i principi. Io mi ricordo che i miei genitori insegnavano che quando c'era una persona anziana in autobus ci si alzava e si dava il posto alla persona anziana. Oggi non esiste più, questi qua stanno stravacati, la persona anziana in autobus spinge, si rovescia e così questa è la nostra realtà. Per cui i giovani nostri non conoscono neanche le nostre radici, non sanno da dove siamo partiti. Oggi nascono col telefonino e pensano che il telefonino sia quello che è l'attuale, ma non sanno per arrivare al telefonino quanto i nostri avi hanno fatto e hanno costruito, come diceva il signor Cominotto, al coso, quanto hanno fatto, e ogni cosa veniva fatta proprio con l'intento di durare e con l'intento anche di pensare come era fatta. Oggi invece fanno di quelle cose che non hanno neanche un'ingegneria iniziale.
Ieri ho messo a posto dei condizionatori e ho visto che chi aveva progettato i condizionatori non aveva pensato alla manutenzione. Questi pensano di costruire i condizionatori e non pensano alla manutenzione, che dopo è quella più onerosa oggi come oggi. Per cui non c'è più interesse e non c'è più educazione a capire come si fanno le fasi del lavoro. Noi dobbiamo vedere però anche i lati positivi di quei ragazzi invece che avrebbero voglia di imparare, di costruire, e sono quelli che scelgono la formazione al posto del liceo classico o del liceo scientifico. E siamo arrivati nel 2026 forse per capire, visto i numeri che ci hanno dato, che questi ragazzi invece vogliono fare formazione, che hanno capito l'importanza della manualità, di creare. Ma non è colpa loro, è colpa di qualcun altro che li ha indirizzati, compresi i genitori. Se mio figlio non è medico non è nessuno, se mio figlio non è avvocato non è nessuno, e così via. E loro invece si sono ribellati e hanno detto, e forse hanno capito, basta vedere le start-up che stanno nascendo anche nel nostro territorio, sono formate tutte da giovani. La robotica ad esempio, loro lavorano con l'intelligenza artificiale, ma gliel'hanno messa in mano gli adulti, non loro. Gli adulti che avrebbero dovuto invece accompagnarli anche in un percorso di storia che è la loro storia e le loro radici. Cosa dici, Perin? Tu hai 2 figli, hai nipoti? Vedi, sta ruotando questa cosa qua. Io mi ricordo quando sono partito nelle attività eccetera, giovane a 20 anni, e quindi l'interesse che era con le associazioni di artigianato Treviso eccetera, che si faceva dei corsi in continuazione, quindi la manualità, tutte queste cose qui, di capire un po' la contabilità e tutto quanto, perché è logico che oggi bisogna avere l'ufficio che guadagna, diciamo così, perché bisogna anche avere una resa, perché sennò le attività non vanno avanti. Quindi era un'impostazione diversa, quindi il tempo che si dedicava era molto importante, quindi naturalmente anche non togliendo lavoro il giorno si faceva i corsi alla sera dopo il lavoro. Adesso io non vedo più nessun coso, niente, sia associazione di artigianato, dopo sono passato all'API, anche lì era tutto un discorso importante, quindi facevamo viaggi all'estero eccetera. Mi ricordo un bel viaggio a Singapore, che abbiamo trovato lì tante imprese. Io mi ricordo a Singapore, arrivare a Singapore e vedere più di 100 gru e leggere il nome in cima Comedy, fatti qui a Belluno, voglio dire. Quindi c'era veramente un corso. Oggi bisogna stare molto attenti, insomma, perché si sta presto a ricevere il sgambetto nella situazione delle attività, quindi bisogna aprire gli occhi, ragazzi, quindi sveglia Veneti, quindi veramente sì. Grazie, ho sentito Caminotto, quindi Adriano, mi raccomando, tieni botta, tieni duro, quindi facciamo un incontro col sindaco per vedere di recuperare tutte le tue cose che hai, perché hai migliaia di pezzi, hai lavorato per decenni, tutta quella cosa lì, quindi alla Barchessa eccetera. Quindi andiamo avanti, perché io ho tantissime attività da fare, voglio dare una mano. Difatti adesso stiamo facendo anche una nuova cosa, se posso dirla questa qua a Mirella, che siete tutti invitati alla prossima artigianato a vivo di Cison Valmarino, 8-16 agosto. Grazie al presidente Simone Moret realizzeremo una piccola mostra con 3 antiche motrici di treni, quindi 3 vecchi treni che operano, di piccoli ma anche di grandi, ricordando l'antica ferrovia del 1913, Susegana, Piedi Soligo, Follina, Cison, Revine Lago, Vittorio Veneto, faceva tutto il giro. Sto chiedendo ai sindaci di Tarso e Rivine il patrocinio per il recupero nei laghi di un treno caduto al tempo del transito del periodo della Grande Guerra, poi una barca dentro nel lago Austro-Ungarica e di un aereo che si è raccontato caduto nel lago. Ecco, ci sono delle testimonianze. È tanta roba, Perin, c'è tanta roba. Fantastica, quindi questo libro qui importante di coso che troverete Lucio Tazzoliol, che dirige la biblioteca di Tarso, è una miniera di cose, quindi racconta per filo per segno, non sono storie. Quindi adesso io devo recuperare appunto persone importanti con dei metal detector importanti, di vedere nel lago dove c'è questo aereo, questa barca, e che è caduto
questo treno con il materiale eccetera, quindi chiederemo aiuto anche ai imprenditori per fare questo recupero e realizzare magari sul posto una sala per visitare e vedere questi pezzi che sono della vecchia ferrovia, insomma, che interessa moltissimo, quindi questa ferrovia, il treno, ricordate c'è quella foto che gira del treno che girava in piazza a Pieve del Soligo, che purtroppo c'è solo una o due foto, eppure siamo prima guerra mondiale, gli austriaci avevano un sacco di macchine fotografiche, però è sparito tutto e adesso bisogna fare delle ricerche a Vienna, perché a Vienna hanno tantissimo materiale. Quando sono stati qua gli austro-ungarici fotografavano tutto il territorio, ma con centinaia, migliaia di foto, sparito tutto. Allora noi ringraziamo Dio ti salvi Perin, l'ora è già terminata, grazie di essere stato con noi, grazie anche a Francesco Brollo, imprenditore, continui così Brollo, vedrà che veramente diventeranno una risorsa e non un problema queste persone che lei sta cercando di dare dignità. Grazie ai miei ospiti.